Sussurri di morte celeste ioto, balbettamento a fior di labbra della notte, sibilanti corali, passi che dolcemente salgono, mistiche brezze sospinte su e giù, increspature di fiumi invisibili, onde di una corrente che scorre e sempre scorre, o è il grondare delle lacrime, le acque immisurabili delle lacrime umane. Io vedo, vedo in direzione del cielo, grandi masse di nuvole piene di lutto, lentamente roteare, silenziosamente gonfiandosi e mescolandosi, con alle volte una semi-oscura, rattristata, remota, stella, che appare e scompare. Qualche parto piuttosto, qualche solenne nascita immortale, sulle frontiere agli occhi impenetrabili, passa un'anima.